è con pallotti basta non ti credo io voglio esaltarlo ma no non ti pare è arrivato solo guarda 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 mi vuole esaltare mi vuole esaltare sono i fanci questi qua che ti vogliono esaltare mi vuole esaltare mi vuole esaltare puoi scaltare una foto dai puoi scaltare una foto mi vuole esaltare mi vuole esaltare io non spingo